The Legend of Zelda Skyward Sword. The Legend of Zelda Skyward Sword è il 16° gioco della serie di The Legend of Zelda uscito nel 25° anniversario della creazione della serie. Accessibile in tutto il mondo, è uscito in edizione limitata con un Wii Remote Plus dorato e un CD musicale contiene i brani più celebri della colonna sonora della serie. Tutti indizi che avrebbero dovuto far sentire pulsi di fregatura da chilometri di distanza. Tipo di gioco: simulatore di scherma, programmato da pittori impressionisti, pubblicato da Nintendo, piattaforma Wii, approvazione del Moige. No, ci sono troppi uccelli, la spada alzata è un evidente simbolo fallico. Tipo di giocatori: nintendari incalliti. Trama: il gioco è ambientato oltre nuvola, un'isola situata al di sopra delle nuvole. Link frequenta una scuola per diventare ninja, uno dei cavalieri che vigila su altre nuvola cavalcando enormi uccelli, Solcanubi. La storia inizia il giorno dell'esame, che consiste in una gara a bordo del Solcanubi. Il vincitore potrà uscire con Zelda, la figlia gnocca del preside. A bordo del suo uccello, Carmine, Link vince la gara. Mentre sta svolazzando leggermente con Zelda agganciata alla schiena, un tornado la trascina giù. Link di notte segue Fai, un genio della lampada alcolizzato che non esaudisce i desideri, che lo porta alla spada della dea. L'eroe si fa un mazzo tanto per scendere sulla terra e cercare Zelda nella foresta di Petone, dove trovare simpatiche piante pinguino frutto di un esperimento genetico. Si fa sperimentare per arrivare al settore dell'acqua e sconfiggere Rilaim, che vuole catturare Zelda per svegliare il suo signore e padrone, per scoprire che Zelda si è defilata con un travestito di nome Impa. Link si dirige nel vulcano di Goldin, dove trova nei guanti con unghioni ottimi per fare cose strane, e successivamente la miniera Varanel, dove scopre la rarissima specie Varano Hyrule, creduta estinta da secoli. Dopo aver ritirato un premio della comunità scientifica di Hyrule e averlo speso tutto all'isola della roulette, Link scopre che Zelda si è andata a infilare con Impa oltre la porta del tempo, e che per aprirla bisogna accendere un fornello a gas e metterci sopra la spada suprema. Dopo aver affrontato un bulto obeso, con la mano monochiusa e il gioco Kirai, citato da Link in un fuoriscena per molestie, per recuperare il combustibile necessario, l'eroe entra nella porta del tempo dopo aver acquistato il fornello contro la Cop, essersi ossenato con la spada, tocca il culo a Fai un paio di volte, e scopre che dietro le sue traverse c'è Mortiper, che non è Ganondorf con le mesh. Link lo sconfigge usando fuoco e tintura nera rapida, scatenando così la maledizione dei capelli in disordine di Mortiper, da cui origina Ganondorf, e decide di rimanere sulla terra, per non avere più a che fare con tornado e uccelli giganti. Personaggi: cosa dice Fai? Padrone, secondo i miei calcoli c'è una probabilità del 90% di trovare Zelda se proseguiamo in questa direzione. Cosa capisce Link? Asabasha Ababidibu Bishaba Dabadu. Cosa risponde Link? E non sa tutto, alla fine riesce sempre a trovare Zelda. Link: il solito folletto verde di sempre. No, il solito folletto elfo verde di sempre. Ma stavolta non è mancino e abita nel cielo. Come sempre è muto, a parte urla di dolore quando viene colpito, e mugoli di piacere quando guarda le tette della tipa del deposito di oggetti. E con il QI di un albero di Natale. Zelda: stavolta non è una principessa, visto che Nuvola non è una monarchia, ma è lo stesso figlio della più importante autorità del villaggio, ovvero il preside della scuola. Non fa niente di utile, a parte spingere Link giù da una torre e dargli una lira, nel senso dello strumento, non della moneta. Fai: la consigliera Scassamaroni capire tutti i giochi. Stavolta non è una fatina logoroica, né un piccolo demone col culone, ma uno spirito, così non si può neanche colpire per sfocarsi. Scassa come più dei precedenti per batterie scariche, energia diminuita, troppi nemici, statue strane, sexy shop, centri commerciali, episodi della pimpa e boss. Kirai: un tuzzo che appare in continuazione. È stato mandato da Mortifer dal passato per resuscitarlo. Evidentemente gay, indossa abiti aderenti, ama avvicinarsi a Link alle spalle e una lingua da fare invidia a Gene Simons dei Kiss. Mortifer: Ganondorf con le mesh e i capelli lunghi. Uno dei personaggi più utili del gioco insieme con Genti Rosso. Serve solo per dare l'illusione che il gioco c'entri qualcosa con gli altri episodi della serie. Impa:
Una vecchia giovane che all'inizio odia Link perché arriva sempre in ritardo a salvare Zelda. In millenni di anni di vita non si taglierà mai i capelli. Gentirosso. Uno dei simpatici abitanti di Oltenuvola. Il classico tipo timido con le guance rosse. Non serve a niente, tranne che regalati solo la basetta dell'avventuriero. Di notte si allena di nascosto facendo flessioni nella speranza di poter diventare un figo come te. Vado, il classico bullock che devi essere un figo. Vuole fregarti Zelda per farsela. Ti aiuta creando la Babapulta, una catapulta che serve a sconfiggere il recluso, il cane di Mortifer, che in realtà è Mortifer. Ma solo una volta, poi si rompe. Dea Ilia, la dea strafica che ha salvato il genere umano portando in un'isoletta grossa come Lampedusa a 12 km di altezza. Meno male che doveva salvarlo. In teoria è stata lei a sconfiggere e imprigionare Mortifer. Però dopo 1000 anni, lui ritorna più incazzato e più forte di prima, mentre lei non si vede più. Quindi sorge legittimo il dubbio che come diventarsi una fregatura. Lo spirito della testa del cesso esiste davvero, che credevi? Lo spirito della testa del cesso. Il personaggio più carismatico del gioco. Ha problemi di incontinenza, ma essendo una personcina educata non libera le viscere se una casa per pulirsi. Con molto tatto, Link la aiuta dandole una lettera d'amore che avrebbe dovuto consegnare a una rosa assai intrigante da parte di un altro tizio che invece resta la bocca asciutta. Ma verrà consolato dallo spirito che si innamorerà di lui. Nemici, pipistrelli, onnipresenti. Esistono anche di tipo fuoco, elettro e ghiaccio. Goblin Boy Scout con i pantaloni di Tarzan e il mazzo di coltellino svizzero grande quanto una sedia. Moblin obesi al confronto della la spella in una forma invidiabile. Electroblin antisommossa al mazzo di bastone elettrico. Appaiono solo quando Link attiva una pietra spazio-temporale. Raspo Boblin zombie. La loro unica utilità è quella di lasciare cristalli demoniaci che poi vendono a peso d'oro. Stalfos. Antichissimi guerrieri che tornano in vita solo in presenza del giocatore. Bistalfos. La digi-evoluzione dello Stalfos. Ciuciu. Budino in varie colorazioni. Tutte con una grande voglia di abbracciare Link. Se solo non fossero acidi, elettrici, con temperature oltre 1080 gradi. Prociatti, gatti, procioni, lemuri, con uno strano tipo di rabbia che viene solo la notte. Cercano di strappare la faccia a furia di coccole. Magmano, cogli, insomma, mani di lava. Dekubaba. No, cogli, insomma, mani di lava. Dekubaba. Gli altri provenienti da Chernobyl che si divertono a prendersi in giro basando il loro punto debole. Quadribaba. Come le Deku Baba Shiny. Si divertono a cambiare direzione in cui devono essere uccise. Curiosità. A detta del manager di Nintendo Eiji Onuma, il gioco è stato ispirato da Wii Sports Resort. E si vede. In realtà la Terra non è tutta disabitata come credono Oltenuvola. Le uniche zone disabitate sono quelle al di sotto di essa, perché nessuno è così scemo da vivere al di sotto di un'isola abitata da uccelli grossi come cavalli. La leggenda del Wii Motion Plus, la tecnologia del Wii Motion Plus permette al giocatore di fare azioni più impensabili, tra cui traffiggere Zelda, uccidere farfalle, scaccolarsi, mettersi un retino nelle versioni più impensabili e uccidere i nemici. Se si punti il telecomando Wii verso il cielo si potrà caricare la spada delle dell'area.